Ciao a tutti, bentornati sul canale. Oggi sono in una delle vallate più magiche della provincia di Vicenza, sono in Val Posina, sono in località Laghi, che oggi c'è un bel giro da fare tra le contrade e c'è una storia di Natale da raccontarvi. Molto bene, allora vi racconto un po' il giretto di oggi. Allora, sono partito dal primo parcheggio che si trova prima di entrare in paese ai Laghi di Posina. Ho fatto il classico giretto del lago, poi sono salito verso le contrade alte e ho seguito una traccia segnalata già dall'inizio del parcheggio. Non ha un numero di preciso, però vedete il segnale bianco-rosso, fino a intersecarmi col sentiero E7 europeo del CAI. Adesso sto proseguendo sul sentiero, sono immerso in questo bosco che, come potete vedere, è molto rado. Vicino a me c'è questo muro a secco, segno che nei secoli, nel tempo, questo bosco che vedete è una zona coltivata, quindi qui c'era una fiorente attività di contadini e di allevatori, tipico delle nostre valli e tipico paesaggio rurale e di semplicità, che poi è quella cosa che vi voglio trasmettere oggi quando visiteremo anche il paesino di Laghi di Posina, che è il paese più piccolo del Veneto, ha circa 120-130 abitanti, che in questo periodo si anima e fa una festa tradizionale sul Natale. Quindi andiamo avanti, che oggi cose belle da vedere ce ne sono parecchie. Carissimi amici, ecco la neve, roba potente qua, mamma mia, pazzesco. Guardate un po', attenzione massima, chiudo le comunicazioni perché qua bisogna stare molto attenti.
a 1325 metri circa mi sono immesso in un sentiero delle Malghe che con un giro ad anello conto mi riporterà giù in qualche contrada, in qualche frazione di Laghi di Posina. Da quello che so, io adesso dovrei scendere per la Valgusella e arrivare in località Mulini, ma come vedete sono avvolto da uno spettacolo che appaga tantissimo, quindi andiamo avanti, continuiamo a camminare nonostante il vento, nonostante la neve, ma che bello. Qui alla mia destra Alpe Cimbra, Monte Toraro, e quindi qui siamo in una zona di confine, siamo in una zona che ha vissuto la guerra, ovviamente come tutte le nostre montagne. È una zona di miti, di leggende, di tradizioni popolari, di anguane, di folletti chiamati salvanei, e appunto zona ricchissima di storia e tradizione. Arrivato a Malga Campoluzzo di Mezzo, sono arrivato a 1400 e adesso vado a vedere 1401. Questo è il mio punto di sosta per adesso. Mangio qualcosa, mi riposo un po' e poi si torna in giù verso Laghi di Posina per vedere altre frazioni, altre contrade e, come vi dicevo, questo caratteristico e tradizionale Natale della Valposina. Benissimo, adesso sto scendendo per la Valgusella. Dietro di me c'è il Monte Maggio. Ho da poco passato il bivio del sentiero 521, che è quello che mi porta giù a Mulini, una frazione sempre di Laghi di Posina. Quindi scendiamo di qua e ci vediamo giù.
dire che il nostro giro di oggi sta volgendo al termine. Allora, ricapitolando, da Laghi di Posina ho fatto prima il giretto del lago per riscaldamento, poi sono salito verso Contrada Collegio. Da Contrada Collegio ho preso il sentiero E7 salendo su fino ad arrivare al sentiero delle Malghe. Il sentiero delle Malghe l'ho seguito fino all'indicazione della discesa della Val Gusella per arrivare fino a qui, a pochi centinaia di metri da Laghi, dal parcheggio della macchina. Vi avevo promesso che sarei andato a vedere la festa tipica del paese e ve la racconterò in un prossimo video. Nel frattempo io vi ringrazio, ciao a tutti, iscrivetevi al canale, mettete i like, scrivetemi i commenti, tutte le solite cose belle. Noi ci vediamo al prossimo video, ciao a tutti.